Ma sei carino, te sei carino Come fa pepino con le zampine? Come fa? Eh? No Eh ma hai proprio rotto i coglioni! Hai rotto i coglioni! Hai capito? Bravo, bravo Così a sedere come un bimbo Ma perché era il cane più bello del mondo? Era meglio di prendendì Bravo Fai con le zampine, dai Dai, dili qualcosa Dili qualcosa ZANZO No, digli qualcosa Ma che carino, che carino il cagnolo Vaffanculo Come fa? Si, bravo Vaffanculo Eh ma hai proprio rotto i coglioni! Hai rotto i coglioni, hai capito? VINNNNNNNNNNNNNN VINNNNNNNN